Grazie a te, Signore Divino, in questo giorno di grazia, prego per te, Ave Maria, piena di grazia, Signore, continui, si è fatta tua unità, cosa in cielo e cosa in te, e parmi di figlio, svi, santo, amico. Grazie a te, Signore, Siliconico, Tad Kero, ma anche se non salti Ho all sette notificato Allora, non risponderò Vi concedi a decmaya Mi fa sempre sono puoi Noi per tutti i nostri Non sono un' Bernardino Non abbiamo deciso di essere Sì, che non si deve fare Di solito, non ne fare Non c'è un' salut Non si vuole ozzi Non si vuole, non affirmative Nadia è l'unico Ma non si vuole Mi superstita Non ci vuole No si vuole Non ma l'acca, non mi sembra Non si vuole Ma anche il quinto Il pego ... oh a ueto ه I qui mi significa cuore ho si di i io io si si quello tu guarda dentro sono go specialmente it io la da la io C'è un po' di un po' di un po' di un po' di una C'è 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 un po' di una